Abbiamo raggiunto la Val d'Aveto dove, come previsto, le nevicate sono iniziate già dalla serata, la nottata di ieri, per poi proseguire nella mattinata. Qui ci troviamo in località La Squazza. Come si può vedere dalle immagini, il manto nevoso si fa consistente nelle zone a bordo strada. Le strade al momento sono percorribili, sono in azione i mezzi spazzaneve. Abbiamo incontrato anche mezzi dell'ATP che percorrono questa tratta, e quindi la viabilità in questo momento è regolare. Il manto nevoso si fa più consistente addentrandosi all'interno del paese, Reggio Agio e Santo Stefano d'Aveto, dove comunque la neve era attesa per rilanciare anche il turismo invernale. In questo momento sta nevicando, l'allerta, ricordiamo, sarà di colore arancione sino alle ore 14 di quest'oggi. È una neve asciutta che pare rimanere al suolo, e questo fa ben sperare soprattutto gli operatori turistici della zona.